Ce l'abbiamo fatto ragazzi Anche questa è andata Cioè hanno provato di tutto per farci impazzire Ma alla fine ragazzi È andata ragazzi anche questa Ah è incredibile cosa abbiamo dovuto vedere Cosa, cosa E vabbè Pazzesco Locateri che sbaglia il primo rigore già lì nervosi Bernardeschi ha rischiato la giocata E ha fatto gol, bravissimo E non ha demorato Cioè anzi no Prima ce l'hai messa dentro E poi hai sbagliato Come tra l'altro l'hai già fatto Cioè hanno provato di tutto per farci impazzire Passavano a destra, a sinistra, a destra, a sinistra E così avevano subito il gol all'ottantesimo Cioè proprio il gioco Non è qualcuno che dice caso Ho fortuna addirittura Il gioco è fatto per far impazzire le altre squadre Che vanno a destra, a sinistra Poi passa la palla a un gol Pure il portiere che va destra, a sinistra Valla più a destra Valla più a destra Vai, vai Giorginio già è andato Le leggende dicono che ancora la sta cercando No veramente Siamo fuori di testa Siamo in finale Soprattutto Poi come ci siamo Anzi direi di più La Spagna non sa come ci è arrivata E non sa nemmeno come ha pareggiato con noi Però Pazzesco Pazzesco Poi anche il fuorigioco lo usavano spesso Cioè ci mettevano spesso in situazioni là Chiesa grandissimo giocatore Però qui non c'è tanto da parlare Stiamo godendo C'è poco da parlare Stiamo godendo ragazzi Stiamo godendo Lasciate un piace Iscrivetevi al canale Forza Azzurri Perla